ti voglio vedere al contrario davanti, davanti, perché mai ti chiedi così, ti metti in gara cazzo, sei così, stai facendo la prova e c'è la spalla tua cazzo, guarda che è una stupidaggine, la spalla, non riesco a capirla ce l'hai giù cazzo, anche adesso dopo il davanti ti va via, quel centimetro piede, figaro il peso, ogni volta che giri, spalla girata al contrario prova, è una stupidaggine ma ti salva di una marea di piedi rifalla subito, rifalla subito, vai su e rifalla via, devi partire già da lì, se aspetti ti va via al davanti via, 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 così, e che cavolo no, l'hai fatta giù, tu aspetti tanto che cerchi sempre di raddrizzarti il più possibile ma l'attimo che sei così, questa qua ti porta fuori, perché ti va via diritta sono stupide, il beta e gli altri fai in tempo a correggere, ma la nostra non le correggi quando l'hai impuntata così dopo ti va via, allora quando la giri devi andare via, non devi più fermarti, tu ti fermi sempre quel pezzettino che ti spinge fuori, ti fa mettere il piede, cazzo il piede in gara, ti dico, due piedi, tre pezzettino, ma la sua faccio sempre tre, capisci, non arrivi più così l'ho fatta quasi a zero e cioste, dove cazzo sei andato, ma che devi stare dentro un attimo ma va è stato per me l'attimo è strano, strano che è stato dentro l'ho fatta quasi a zero, ma che però i birigli devono stare fuori, non dentro cioè è giusto o no l'ho fatta quasi a zero l'ho fatta quasi a zero, ma che i birigli devono stare fuori, però non dentro che non so come? oh così vieni su via come via? di qua devo andare ma porca miseria ma dai sono stanco eh miscia guarda eh il tiripare sono morto però eh cazzo l'avevi fatta bene stavolta cazzo cazzo non me l'aspettavo no questa cazzo lì mi stasso io è vero che se lo fai bene non fermo come l'uno non fermo come l'uno non fermo come l'uno te lo fai più da cattivo te lo fai più da cattivo te lo fai più da cattivo no bello tu aspetti che spiano ma io oggi non spiano adesso sto lontano eh come si dice ti prendo io come si dice ti prendo io e allora anche questo va che uno eh allora era vero che devi andare di lì qui è adesso sto lontano eh sto fuori fuori vai? di là ma dentro o qui? dentro questi questo di là? si non aspettare troppo eh via guardi guarda guardi guarda qui tu di là e poi fuori fuori dalla radice cinque ma però l'ha messa di me dire ma buon ciu la porta di quella puttana qui è qui è è qui